Senza vaga, bastava che la vina la dovissi al fuor, per che il profumo arrivesse fino a cammina. Adesso sono acostumati a mangiare il pan fresco tutti i dì, ma ho fumo anche a casa, che non è profumo e non è gusto, ma con il pan fresco di una volta, che meraviglia, e specialmente in là, all'era impiasi mangiarlo. Pena agavada al fuor, l'era buiente, che t'ascutava il man, la buca e fino al cuore. E ora il rito dell'impastare. Tagliarino e macarone. La mamma, come fu d'aba bianca da dvan, e il manio in vartiaia, prima di tutto lasciassava la farina. Com' iniziare più fin, con la sede, casumai fissa stai qualche fila zacco, o una città clara. Quando calava finì da ciassà, la fava amb belge, amb colmuc, e la riempiva, amb dì e ove. Pela piava, anche a ci d'acqua tuba, e con la man libera, l'esmanciva, da giot, da giot e ove, mesciandogli con la farina. Dopo, dursando tutti i dolmà, e fin ai pugni, l'impastava. La piegava, la pasta andui, tra i toc, e la ripiegava dalla cima, dal fondo, tanti voti, seguitando a travagliarla, con pazienza. Grazie.